La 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 Io ti voglio vedere che faccio vedere. Manuela Zona. Buonasera. Chiara! Chiara! Dai Manuela! Guarda, guarda, guarda. Avete visto? È orgoglioso! Va bene! Servo! Eh, la festa! Allora dormiscono! Guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda. Altro che la musica, altro che il Binsame, altro che la America, altro che la stanzia, altro che America, altro che Rolling Stone, altro che il football, altro che Lady Gaga, altro che quindi, altro che il centoia, altro che il sabato, altro che il biastonare, altro che la tv, altro che chiacchierate. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Siamo noi Il Big Bang Ti abbiamo fatto pugni Io e te, io e te Si va a volerlo bene Io e te, io e te Se andiamo alla deriva Io e te, io e te Nella colente Io e te Chi se è diretta Che siamo due puntini No, via di da lontano Ciao Ciao Io e te Io e te Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Siamo noi No, dire Che era l'abbia Che 1400 Che era l'abbiarmi Che era l'abbia Che era l'abbia Che era l'abbia Che era l'abbia È l'abbia Non ci credo, tempo vostro! Questa fanciulla morfa alla mipia Che m'ha ferito il cor nella tua via Tu m'ha fanciulla, si d'amor percosso Che in solo in te pensando trovo posa E il cor di me da me tu m'ha rimosso Con gli occhi belli e la faccia gioiosa Però al servo tuo, dè, si è pietosa Mersete che ero alla gran pena mia Questa fanciulla morfa alla mipia Che m'ha ferito il cor nella tua via E non soccorri alle doliose pene Il cor mi verrà meno che tu m'ha tolto Che la mia vita non sente ma bene Se non mirando lo tuo vezzoso volto Da poi, fanciulla, che d'amor m'ha involto Priego che alquanto a me benigna sia Questa fanciulla morfa alla mipia Che m'ha ferito il cor nella tua via Benvenga maggio e il gonfalon selvaggio Benvenga primavera che volon si innamori E voi donzelle aschierali i vostri ardori Che di rose e di fiori vi fate belle il maggio Venite alla frescura degli verdi arbuscelli Ogni bella è sicura fra tanti damigelli Che le fiere e gli uccelli Ardon d'amore il maggio Chi è giovine e bella De non si senta punta cerba Che non si rinnovella l'età come fa l'erba Nessuno stia superba All'amadore il maggio Ciascuno balli e canti di questa schiera nostra Ecco che i dolci amanti van per via Belle in giostra Qual'allor si mostra farà sfiorire il maggio Per prendere le donzelle Si sono gli amanti armati Arrendetevi belle A vostri innamorati Rendete il cuor purati Non fate guerra al maggio Chi altrui cori in vola Ad altrui doni il core Ma chi è quel che vola? L'angio d'amore Che viene a fare onore con voi donzelle A maggio Amor ne viene ridendo Con rose e gigli in testa E viene di voi caendo Fategli o belle feste Qual sarà la più preziosa A dargli il fior del maggio Benvenga il peregrino Amor Che ne comandi Che al suo amante il frino Gli bella in gargigli Che gli zitelli e i grandi Si innamorano del maggio A presto A presto A presto A presto A presto che dell'un non son capace, l'altro più non può fuggire, vinca o perda, io non attendo de mia impresa altro che onor, sopra il ciel beato ascendo, se io ne resto vincitore, se io la perdo al fin grancore, mostrerà l'alto desire, ostinato vo' seguire la magnanima mia impresa. Ricordate primavera che vinca l'ore, così ha cantato il nostro magnanore. Sì, bacio la mamma, bacio la mamma, tutti baciano la mamma, bacio la mamma, bacio la mamma, se viene col papo, baciano anche il babbo. Molto bene, dobbiamo concludere con. Che il priore di inizio Che il priore di inizio è il canto Che canto? Il solito canto E' sempre quello Non me lo ricordo Quando e basta Quando il sole alto sarà Con i suoi raggi il suo calore Tutti noi ne schierà La va, la parte del sotto Fermo e sincera Si unirà Da San Pietro il canto verrà Poi di corsa a San Francesco Ancora più forte sarà Poi sì, poi sì Lo su in alto Fino al colore Che a San Giacomo mostra Rosso, torre, questa città A te mia, a te bella Primavera verrà E qua, e qua, e di maggio Insieme faremo l'amore verrà La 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 Questo coro fa schifo, fa sbaglieremo! Molto bene, molto bene! Guardo, lo pensaci tu! Ese puede admetter ako! St혀 pelle! L ground Cole какой tambien Nelly stessa Adesso pelle 3 No��eton 거 Behà Tlledo 3 IA 1 di qua, vai, che ci vuole in seconda. Adesso può vero, è vero. Quindi hai toccato le prime. Puoi iniziare a continuare a fare i cucciotti. E via voi. Anche ragazzi siamo tutti i denti che insieme, vai. Stavolino, stavolino. Vai, via. Wow, ma che storia. Angiretto. Lo vediamo, eh. Buon anno inizio! Buon anno, inizio, come succhi. Come succhi, come succhi. Buon anno! Ciao! Oh! L'acqua erna, viena. Busce, vai! Che ci passa un forte! Iio ette, Iio ette! Cambiare il controllo! Iio ette, Iio ette! Siamo in movimento, io e te, io e te Che abbiamo fatto un sogno, che lavoravamo insieme Che abbiamo fatto tutto e tutto c'è da fare Che siamo ancora in piedi, in mezzo a questa strada Io e te, io e te, io e te, oh! Altro che musica, altro che il Colosseo Altro che america, altro che l'Explosion Altro che nemica, altro che Rolling Stone Altro che football Altro che Lady Gaga, altro che Oceani Altro che argento e oro, altro che il Sabato Altro che le astronavi, altro che la TV Altro che chiacchiera Il più grande spettacolo dopo il Big Bang Il più grande spettacolo dopo il Big Bang